Oh, come faccio io? Non si cazzo facciare? Morello, fico, me faccio io! Oh, piccici figli, non si facciate, vabbè, non si arrivi! Lucio, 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 fai, voglio la vecchia Zannone. Voi la vecchia Zannone, far risentire un colpo del tuo campanone! Io sono Luzzannone, porto il campanone! Amato? Amato Ugo Cone, nazi un bel nazione e sono il campanone! Molto senza sosta, per il piano e per la costa! Sono venuto allegramente, porto gioia a questa gente! Sono vecchio, ma sai argillo! Quelle donne, sempre in brillo! Sono anche Pulcinella e suono la campanella! Vai! Un Zannone che porti l'ubellacchione! Qua Gergenti, te lo tagliamo con un forcone! Oh! Queste parole le dovrebbero dire le donne, non gli uomini! Come te, come il guerriero, come Zannone! Tra poco si farà scuro il mio papagli perché è troppo duro! Pulcinella che fa in giro col muro, prima o poi ti becchi il calcio al culo! Ti ringrazio, ma te lo dico con sentimento! Vi cassa alcuno, te ne d'accento! Grazie a tutti!